E' un piccolo americano di merda Credi davvero di farmi fesso con le stronzate che raccoglie? Ma non sono americano Ho vinto la carta verde alla lotteria La fanno tutti gli anni Sono algerino di origine Ah davvero? Gli arabi mi piacciono E tu la spesa di picchiarmi C'è un malinteso Mi dia tempo di spiegarmi Ok hai deciso E la colazione? Vuoi farmi morire di fame? L'espressione è morire di Vorrei che la evitassi Ok E non starmi sempre colata Non sono abituato Ok E smettila di dire ok quando ti parlo Ok Angela Vorrei conoscerti meglio Come eri da piccola? Abitavamo a Parigi In periferia Ero la prima di otto figli Ero io a dovermi occupare di loro Mamma è morta che avevo 15 anni E papà Era ubriaco dalla mattina alla sera Una cura di ecssanida Un jour Un lancho Unismo Un lanchomo Un lancho Un lancho Un lancho Un o race Un lancho Grazie a tutti.